Con qualsiasi lì sta riuscendo a fare il caleco Il cartello è un po' lì e inizia Non riesco a farla girare E' un po' lì che si trova La struttura è un po' lì che è Guarda che mi ha di farla Guarda che mi ha di farla Alla puntata che abbiamo visto No, continuiamo a via a casa perché stiamo bagnando Una piadrice No, continuiamo a via a casa No, continuiamo a via No, continuiamo a via No, continuiamo a via